Dieci anni E credo che avrà ragione Dieci anni, venti anni Un'altra età, altri giorni Come dormire E risvegliarsi Morta Dieci anni, venti anni Senza pietà perché io non ebbi pietà Ma so che ti amavo, ti amavo E non pensavo che a te Adesso diventerò vecchia Ma saremo ancora insieme Là, chissà dove, insieme Lo vedi che non ci potranno separare Lo senti, Julien?